Atto di consagrazione al Sacro Cuore di Gesù In questo giorno dedicato a Te, Sacratissimo Cuore di Gesù, noi ci consagriamo anima e corpo a Te che sei amore, misericordia e perdono. Ci impegniamo ogni giorno di più ad approfondire il nostro legame spirituale con Te, che sei la nostra speranza nel tempo e la salvezza eterna. Gesù, il Tuo Cuore mite ed umile, guidi la nostra vita sulle strade della mitezza e dell'umiltà, esercitate in ogni circostanza del nostro vivere quotidiano. Vogliamo, Gesù, ascoltare il palpito del Tuo Cuore di Buon Pastore, di Ottimo Maestro e Sincero Fratello, per vivere la nostra consagrazione battesimale e sacerdotale nel tempo presente a servizio della Chiesa e dell'umanità intera. Oggi promettiamo e ci impegniamo davanti alla Tua Sacra Immagine per i giorni e gli anni futuri a vivere in sintonia con il discorso delle Beatitudini, strada maestra per raggiungere il cielo. O Gesù, Tu che scrudi e conosci il nostro cuore, fa che nulla ci turbi, nulla ci spaventi, nulla ci inquiedi, ci rattristi, perché tutto passa su questa terra e solo Tu resti. O amore eterno del Padre e gioia infinita per tutti i Tuoi figli, redendi dal Tuo sangue prezioso, versato per noi sulla croce, o sagradissimo cuore di nostro Signore. Amen. Dolce cuore del mio Gesù, fa che io ti ami sempre più. Dolce cuore di Maria, siate la salvezza dell'anima mia.